la prima volta del Giro d'Italia a Caorle è stata un successo, ha vinto un veneto in volata, Alberto Dainese, ma soprattutto ha vinto Caorle e tutto il litorale, una giornata di sole splendido, praticamente estate, tanta gente e soprattutto tante persone che avranno visto il Giro d'Italia in televisione e dunque le immagini del nostro litorale rilanciate nei 5 continenti. Ma andiamo a vedere il servizio per capire com'è andata dalla voce dei protagonisti. C'erano 162 televisioni collegate e 650 milioni di telespettatori, per cui veramente un grazie a tutti i volontari, ma la gente insomma di tutto il territorio che ha colorato le strade e che ha fatto una grande festa, perché veramente è stata una giornata stupenda sotto tutti i punti di vista. Con una tappa vinta, insomma, mi sembra anche proprio allo sprint, vinta da un veneto, come è stato detto, per cui veramente una città in festa che è esplosa di rosa e insomma una bellissima giornata per tutti. Non è stata una giornata facile e appunto ho sofferto parecchi giorni scorsi con l'influenza intestinale. Oggi era la mia tappa, la tappa di casa, ci tenevo molto a far bene e ho tenuto duro i giorni scorsi solo per arrivare qua e sperare di stare in modo decente per fare la volata, quindi vincere in casa è bellissimo. In volata chi hai temuto di più? Sicuramente Johnny, non sapevo bene dove fosse e appunto quando l'ho visto ai 200 metri sulla mia sinistra pensavo di essere battuto e mi sono schiacciato sul manubrio e cercando di essere il più aerodinamico possibile perché le gambe erano già esplose e è bastato per vincere. Angelo, ci tenevi tantissimo a questa tappa che arrivava a casa tua, c'è il ritorno proprio in tutto il territorio, che è quello che serviva a questa zona? Questo è per tutta la spiaggia, da Jesolo, Eraclea in questo caso e Caorle. Il ciclismo è quella disciplina sportiva che ti dà la possibilità di far vedere un territorio, a differenza degli sport che su un rettangolo, che sia il coperto esterno. L'itinerario, il percorso di gara non nasce a caso, lo definiamo a tavolino con Mauro Vegni, con i suoi uomini e con la visione di dare sicuramente una rappresentazione del Veneto ciclistico, che è la regione più ciclistica d'Italia, ma anche di dare modo di conoscere la bellezza del Veneto. Come dico sempre io, non c'è Giro senza Veneto, non c'è Veneto senza Giro. Da domani inizia veramente altro territorio con Oderzo per arrivare in Val Zoldana, località sciistica, bella località per la montagna estiva e invernale, e poi venerdì partiremo da Longarone e arriveremo sulle 3 cime di Lavaredo, ma avremo prima altre scalate, altri passi, Cortina e molto altro ancora.